Euroregione News. Teatro a Talmassons, con ERT per grandi spettacoli. Da poco il sindaco Fabrizio Pitton è entrato a far parte del consiglio d'amministrazione dell'ente regionale teatrale del Friuli Venezia Giulia. Così ora anche il comune di Talmassons è stato incluso nell'elitario gruppo di teatri in cui l'ERT presenta i propri spettacoli. Quest'anno l'amministrazione comunale di Talmassons entra per la prima volta nelle stagioni teatrali dell'ERT, ente regionale del teatro, con 3 importanti appuntamenti, di cui il primo verrà proprio fatto il 6 di dicembre con uno spettacolo di Ballantini dedicato proprio alla figura di Lucio Dalla. Per noi anche è un momento molto importante come amministrazione comunale vedere inseriti in questo importante circuito che vede proprio la presenza di oltre 25 comuni, e soprattutto va dato un plauso all'ente regionale teatrale e al direttore Manzoni, perché riuscire a portare anche nei piccoli centri, in questi piccoli comuni, spettacoli di così alto livello crea non un'educazione alla cultura, ma bensì un'abitudine a avere un certo sistema culturale e una sensibilità. Allora noi facciamo 3 eventi, 6 dicembre, 17 marzo e poi uno a gennaio. Il secondo, proprio Hermanos, quello di gennaio, parla come vorrei dire in 4 lingue, perché parla in argentino, in italiano, parla in friulano e usa anche il dialetto abruzzese, una storia di immigrazione vista in maniera diversa, con 2 fratelli che in realtà non sono fratelli ma si chiamano così, e poi alla fine si trovano su un incontro di box, addirittura divisi poi anche da una persona amata. È un modo di vedere anche l'immigrazione in maniera diversa. Invece lo spettacolo di Dalla mi piace molto perché Ballantini non solo parla di Lucio Dalla e si veste Lucio Dalla, ma ho avuto anche la fortuna di conoscerlo e vedremo anche dei tratti inediti proprio di Ballantini, dove da piccolo disegnava sul suo diario proprio già le immagini di Lucio Dalla, lo stesso Lucio Dalla che dopo 20 anni è anche riuscito a incontrare e a creare anche una forte amicizia. Ecco, questo è quello che propone il comune di Talmassons sullo spettacolo dell'ERT, con una pregevole, anticipazione, un fuori programma, un gradito ritorno. Edoardo De Angelis, noto cantautore romano che ha lavorato con De Gregori in tournée con Neri Marco Re, che per noi è un grande amico perché l'abbiamo conosciuto la prima volta proprio qua nel 2009, quando partecipò con Neri Marco Re allo spettacolo Canzoni di confine. Con Edoardo faremo un percorso proprio della sua vita artistica. Lo spettacolo si chiama Storie da raccontare e lui ne ha veramente tante da raccontare col suo modo soave e gentile, davvero cantautore romano, un vero signore che ti fa innamorare, ti fa capire che c'è molta poca differenza tra una canzone d'autore e una poesia. Vi aspettiamo quindi venerdì 29 novembre con lo spettacolo Storie da raccontare di Edoardo De Angelis presso il Teatro dei Piccoli di Flambro, con ingresso gratuito, mentre 3 spettacoli dell'ERT. Il primo appunto è con Ballantini il 6 di dicembre. La campagna abbonamenti si conclude il 5 e chi ci organizza per noi, che devo ringraziare, è proprio l'associazione Zigorat, che ha la sede a Flumignano, su cui potete rivolgervi per gli abbonamenti, ma anche presso la nostra biblioteca comunale. Dal Medio Friuli per Euroregione News, Marco Mascioli. Euroregione News.